Ciao a tutti, ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video Benvenuti in questo nuovo video Vieni stella Vieni Siete qua Cosa sono queste stelle? Vieni, sediti Qua come si fa? Stena si prende la cernierina e si tira Non dimentico che ho trovato io Non dimentico che è doppia Tira questa, tira Facciamo tirare a lei tutte le cernierine Cose facili Brava Guarda, stena alla paia Alla pallina oro Aspetta Allora, stai, stai Brava, tira, tira Aspetta, aspetta, aspetta un attimo Che ti c'è l'edito questa Stai azzurra Prendi il cernierino e tira Vai, tira Brava, guarda che brava Che sei Vai Scalta, fai così Scalta Così Vai Io sono ancora la prima Oh, che bello Andiamo ancora qua dentro Apri Apri Sai che si Stai là Vai Cosa c'è dentro? Tira fuori Apri Tira Ci serve Apri anche questa Apri Io capito di chi è Ci serve Che carino Tasta E lamp Che bello Michael Jackson Non so perché mi ricordo Vuoi apri anche i miei? Certo Baccialo, mamma Guarda Apri la borsa Vai Aspetta Vai Tira fuori Cos'è? Baccia Quella che ci serviva Ma ci serve Tutta Apri questa Apri Oh Vai Vai Scalta Oh Cos'è? Oh Cacca Cacca Come cacca E questo E questo E questo E questo Eccolo Ok Facci metto un sacchettino Un sacchettino Tira Oh Cos'è? No No Vabbè Mi serve Vai Apri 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 Quando ci sarà Natale Mi servirà molto C'è Apri Della OMG Qualcuno Della OMG No Vabbè Qualcuno Delle Fornitor Orramba Vai Stila A te l'onore Ma non ce l'abbiamo Noi Apri Cacca Dove è l'altro Altro Altro Dove è l'altro È bello Stila Mamma mia È tuo Sì Certo che è tuo Lo so Mamma mia Oh mamma mia Belli che sono Bello Niente Adesso le piacette Me li metterli giù Pluff Pluff Bene Cambiato l'acqua Stila Adesso Adesso Noi abbiamo Un club Completo Completo Abbiamo Due club Completi Questa cosa Papà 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 Cosa fanno Il bagnetto Mamma Adesso vengo Il club Non cambiano colore Perché E vuole metterci Anche l'altro Anche quello lì Vuoi metterci Fanno la nana Si fa la nana Nell'acqua No Quindi Dobbiamo tirarli fuori Tirali fuori Asciugali Tira fuori Asciugali Mettili sulla straccia Mettili qua Lo straccio Ok Asciugamento rapido Anche l'altro Brava Metti qua Metti qua No Guarda un po Isabel Isabel Vieni a vedere Come hanno cambiato In freezer Guarda che belle E te lo diceva Che cambiava questa Sì Ma cambia tantissimo Guarda dietro Guarda dietro Guarda dietro La notta Guarda un po Adesso Lo scuro La mano E conti Fino Uno Due Tre Adesso guardiamo questo Uno Due Tre E dove è l'altro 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 E' qua E' qua E' qua E' qua